Cazzo è di hit e non ne vedi 3 mesi di fila, bella ragazza, Iacobo ne vedi 5 È più di uno, è più di uno A due, so a due A terra Sopra, sopra, sopra Una super l'ho fatto Che cazzo è? L'entrata principale Sì, sì, non lo vedo Ressato Sopra, Dario